A Vendigna, una di quelle attività che si facevano nei paesi, anche a Campoflice, un paese agricolo, nonostante abbia il mare qui davanti, e quindi ho voluto con questa poesia racchiudere una scena che molti di noi ricordano, sicuramente i ragazzi di oggi non hanno mai vissuto questa esperienza, ma con la poesia può anche restare una traccia e capire cos'era a Vendigna per i tempi passati. Settembro è un miso giusto per Vendigna, cos'ù l'ha maturato tutta Vendigna, avanti che i bambini, caro lo puvento, avannescero lo muscolo per me. Un sonofrio riparaggia le cartette, i forbici, i panare e le cutedda, s'attacca la mattina di buonura prima capiglia in testa la calura. I film ne si sape che non toppo, da chi non trì che hanno qualche intoppo, qua ave ancora sonno e qua via, qua vuole stare un'azza della via. A Carriara lo trappito e ci va a Mase, a Samarietta resta ormai le case, non l'accompagnano più i amma a stare in pere, ma comanda meglio non carabonere. Schette e maritati tagliano le rappe, spartendo la racina senza inchiabbe. A Samarietta suona la campana quanto la truppa della vigna aggiana, pasta cosuga e pecorino secco, cannola del ricotta po' giullico. Avelligna era a Cacione, fino a poco, per mettere la rusta un capofuoco e stitecchiare, sulta la pennata, capasta la stanchenza dell'annata. I carmucenti pare che hanno i spirte, per farle mangiare si virono sul civirte, ma ogni madre che hanno uscito le sommestre e le assecutano chi canta a terra e terra. Brazo o violino, ninito all'organetto e vicenzino ciuscio o fiscaletto, si tiglia l'est-a-resta, sparecchiare, per fare se mensura da ballare. Usuli scoglio ormai, finì a rionata. A Samarietta vuole fare a bicchierata, non saccio come, non saccio manco quando, però restate tutte, metate di indagare. Grazie ancora per la visione, buona conclusione, grazie ancora a tutti.